Alba Luca è venuto con il ferrari bello ah no Adesso ho occupato quella che sta meglio la bici in macchina Che sembra ma Sera Lunga è là giù in fondo quel castello giù in fondo là Se facciamo tutto il giro vediamo Sera Lunga Ah si ho capito SMP Ciao Hai visto il freddo che non sono partiti e si è passato su Sera Lunga Sera Lunga Sera Lunga Vabbè poi io ho anche il telescopico eh Buco Ciao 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 Qua sinistra Ciao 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Curva. Curva. Bello il suo pezzo. Ha battuto il cinghiare. Eh, ha un po' di cingoli. Eh, qua monta, eh. Siamo 50. Guarda lì, lo stambecco. Si vede, va che va in montagna. Sì. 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 Sì.